5 destra 3 più 10 apre 4 e sinistra 3 lunga 20 40 destra 3 più lascia 50 destra 6 e sinistra 5 50 in fondo tornante destro e sinistra 5 50 in fondo tornante sinistro e destra 5 e sinistra 6 30 continua 6 e destra 6 lunga in sinistra 4 più e al cartello destra 5 50 in fondo sinistra 3 10 apre 3 più 40 misto al cartello destra 4 più sinistra 5 40 inversione sinistra inversione sinistra e inversione destra destra 4 lunga 20 lascia e sinistra 5 no e 100 fine vai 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 sinistra 5 buono ottimo bravo Pino grande grazie a tutti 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 grazie a tutti